Strade allagate, cantine sommerse, alberi abbattuti dal vento forte e cedimenti. E' questo un primo terribile bilancio della tempesta che ieri si è abbattuta sul suolo campano. Una violenta mareggiata ha colpito le coste dell'isola di Ischia, obbligando i residenti a uno stato di allerta massima. Vento e pioggia, infatti, sono stati tanto insistenti da causare, assieme alle onde alte, il distacco di un costone in via Giovanni Mazzella, all'altezza degli scogli innamorati. Diverse le segnalazioni di alberi crollati in tutta la regione, alcuni anche nel centro cittadino partenopeo. Uno è venuto giù di fronte l'ingresso dell'Università Federico II di Napoli, finendo per occupare quasi completamente le strisce pedonali adiacenti. Fortunatamente, nessuno sarebbe rimasto ferito nel corso dell'incidente. Nell'albero sarebbe finito sulle auto parcheggiate nei dintorni. Sul posto, una pattuglia della polizia municipale, pronta a limitare la circolazione stradale per evitare ulteriori disagi. Stessa sorte, quella patita da un altro albero in Piazza Garibaldi, spezzato con violenza dalle raffiche di vento. Il ramo, tranciato via dalla bufera, è finito per accasciarsi su una panchina sottostante, fortunatamente non occupata e quindi senza provocare feriti. Sono tante le immagini scioccanti che stanno facendo il giro dei social media nelle ultime 24 ore, diverse segnalate anche dal consigliere regionale di Europa Verde, Francesco Emilio Borrelli, come l'esondazione del fiume Solofrana a Nocera Inferiore, che ancora una volta a causa delle piogge torrenziali ha rotto gli argini. Fortissimi i disagi anche al confine tra le province di Napoli e Salerno, tra Sant'Antonio Abate e Angri. Entrami i comuni, infatti, hanno visto allagarsi diverse strade a causa dei fortissimi acquazzoni, che si sono scontrati con evidenti problemi di reflusso delle acque piovane. In gente, inoltre, il quantitativo di rifiuti trasportato a terra dalle mareggiate e dalle piogge, che oggi è stato ritrovato per tantissime strade di tutto il territorio regionale.